Ho dovuto mettere la grandangolare. Ecco qua il sistema di ricarica per le auto inglesi. Allora, intanto questo bel messaggio, anche se è coperto dallo scotch Amazon, perché questo è col contenitore suo originale, non è stato reimpacchettato da Amazon come di consueto. E già qui cominciamo bene. Qui una volta staccato lo scotch Amazon si arriva al sistema di ricarica, che anche questo meno male ha un suo borsello, ed eccolo qua. Allora, da una parte il borsello è completamente coperto. Questa è un'ottima cosa, perché significa che se tu non lo devi posizionare in macchina, evita che sballonzoli da una parte all'altra. Come dire, questo infatti, guardate, su questo ripiano non si muove, come dire. Ovviamente chiude la lampada da un lato, eccolo qua, e qua troviamo tutto quanto. Il cavo di ricarica, un'altra sacchetta per portarlo, un panno, probabilmente elettrostatico, alcuni gancini per alzarlo, perché comunque è abbastanza peso, e qua c'è tutto la guida utente. È proprio un bell'oggetto e permette di caricare l'auto, grazie al suo trasformatore, utilizzando una presa asciugo. E eccola qua. Quindi utilizzando questa presa asciugo, poi bello il cavo, c'è una bella sezione, bella grande, ma giustamente deve supportare parecchia tensione. Ovviamente c'è un cartoncino di benvenuto dove pubblicizzano le loro capacità, le loro impegni, queste cose qua, e il manuale utente, dove appunto fanno vedere come si può utilizzare questa cosa. Vedete, sono i LED, si può vedere la velocità di connessione del wattaggio che si deve caricare il veicolo, si può impostare anche il ritardo di partenza. Diciamo che questo potrebbe essere una cosa ottima per chi non vuole, ha delle piccole auto elettriche, mi viene in mente la Dacia, che ha una piccola batteria rispetto alle altre, e quindi magari invece di metterti una stazione di ricarica in casa puoi utilizzare, come dire, la presa presente dentro il garage. Non ha nessun tipo di smartizzazione, quindi non si può controllare da remoto qualunque cosa faccia. Pensavo avesse anche il cosiddetto reverse charging, ovvero la possibilità che dalla macchina si potesse inviare la corrente all'impianto di casa o magari a un accessorio, e invece no, è soltanto a una direzione. Però diciamo che così può essere una buona soluzione da
non dico pochi euro perché comunque costa un centinaio d'euro, però è una buona soluzione per poter caricare l'auto elettrica, magari di piccole dimensioni, perché questo supporta massimo 3,68 kWh. Ora, se abbiamo una presa di carro e diciamo che la accendiamo dalle 10 di sera, quando c'è la quantità minima di utilizzo di corrente da parte di casa, arrivando a 3 kW, forse ci si riesce a fare in 10 ore 30 kW, quindi diciamo come sistema tampone. Bisogna vedere sulla lunga se il cavo scalda, anche perché se programmiamo il programmatore, che è questo qui, a fare una ricarica al massimo di quello che può reggere il contatore, ricordiamoci che la maggior parte delle case in condomini tipo Roma, che sono stati creati nel 68, non hanno questa capacità di mantenere questo flusso di corrente per tanto tempo, quindi diciamo si va in viaggio, si va in albergo, si va in un bed and breakfast, si può portare come sistema aggiuntivo, ecco, per adeguarsi, per non rimanere a piedi. Magari uno va da qualche parte, trova una colonnina piena e non sa dove caricarlo, con questo in qualche modo fai. Però ovvio che se uno deve caricare una batteria da 60 kW e sta a zero, facciamo conto che parte da 20, sono 40 kW a diciamo 2 kW, ecco là che ci vogliono 20, 40, 60, quasi 30 ore, insomma, diciamo come sistema di emergenza, ecco, però da tenere in macchina. Bon, utilisation ultra simple. Alors, petit défaut que je trouve, c'est que le câble est beaucoup trop long. Du coup, si on n'a pas un petit support, le boîtier traîne par terre et là, bonjour, l'humidité. Ensuite, l'utilisation super simple. On va appuyer ici et ça va changer d'ampérage. 8 ampères, 10, 13, 16 ampères. Donc top, facile à utiliser. Et si je laisse le doigt appuyer dessus, donc ça va être au niveau du temps de démarrage, demi-heure par demi-heure, 3h30, 4h, ça va permettre de décaler le démarrage. Par contre, on est limité à 8 heures. Passé 8 heures, on ne peut pas aller au-delà de 8 heures. Ensuite, au branchement, c'est ce qu'il y a de plus simple. Malheureusement, dès que l'on branche la prise, la charge commence. Alors ma voiture est programmée pour utiliser les heures creuses, commencer à minuit et se terminer à 7h30. Malheureusement, le fait de brancher la prise, ça déclenche la charge tout de suite. Donc je suis obligé d'arrêter la charge et par contre, du coup, elle est programmée par derrière. Donc là, ça y est, la charge est partie. Je vais l'arrêter après. Et sur le petit boîtier, on va voir les kilowatts qui sont utilisés, donc 3,4 kW, avec le temps en bas à droite, le temps de chargement. Et puis derrière, une fois que c'est fini de charger, le nombre de kilowatts, voilà, 0,01, donc le nombre de kilowatts consommés. Donc ce qui peut être pratique en déplacement pour avoir exactement le nombre de kilowatts consommés sur une charge. Si vous êtes en déplacement à l'extérieur, ça permet de rembourser la personne chez qui vous êtes connecté. Voilà, donc plutôt bien. Le seul truc que je disais, c'est cette longueur de câble et puis le démarrage aussitôt de la charge dès qu'on branche le câble sur ma petite MG4.
un chargeur pour recharger sa voiture hybride ou électrique sur une prise secteur de type 2. Donc, il se branche sur le secteur. Il est fourni avec un sac de transport, une housse de protection pour le boîtier, qui est ici, une poignée pour le transport, un chiffon, ainsi qu'un support mural avec ses chevilles. Donc l'embout, il possède un capuchon, pratique pour le protéger de la poussière, du sable et autres. Donc, embout de type 2. Sur le boîtier, on a une touche ici qui permet de sélectionner l'ampérage. 6, 8, 10, 13, 16 ampères. Donc sa puissance c'est 3,7 kW au maximum. Donc on a un bon produit qui a un bon rapport qualité-prix. Le câble, comme on peut le voir, il est assez souple mais facile à enrouler, il est solide. Donc c'est un produit que je ne peux que recommander.